Quello sopra che fa le verticale Uno è un blue bar Ho un drone che sto guardando a te basso Ti guardo il drone Uno è un drone Banno, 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 banno Dock a dead Iban ha detto Iban ha detto Un è dietro Barili Uno dietro Barili Sono tutti in side su blu Guardo cam esterna su blu Entrato blu occhio Un è Barili Un è Barili Un è Barili Ma come ne stanno vincendo? Ma come ne stanno vincendo? No Scusa Io vado a Bakery Mi sa che arriva White Si è arrivato No Guarda la Claymore dove era Arriviamo da Pink Tower No Asi è morto Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Ok, bravo Non c'è Mi sono in armore Io sono in armore Io sono in armore Io sono in armore Iana è morta Scraicero io, scraicero io Morta, morta la ghiana Ho messo a greva in fuori big E' morto Uno è fuori, viene entrato Arrivo white Perchè ho sentito un underfarsi? Ok Un'altra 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 Injured Brother push allo push allo Ok plant up Tu sei tutto coglione Riusciamo a scendere le scale rega? Kite dead Freezer laundry pillar e botola sono blind Morta Ibana Morta Non so chi Non lo so Morta Ibana Morta Ibana Sta presto Lai Ibana Attenzione Non posso dirti E' entrati Hanno preso il Capcom Non so chi Stai a scendere Stai a scendere Stai a scendere Stai a scendere Porta Porta Guarda Mi sapete chiama è new No Si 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 New New Oh si No no aspetta aspetta Stai a scendere Su Si Non so No Mi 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 Ma Ho un mainster al re di Yana Non lo vedo Non ho droni Non lo vedo Dov'è? Non lo vedo Green è green Merda come green Red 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 o green? Red red ha andato red Era green e poi andato Non lo vedo Non lo vedo Il si è morto Ce l'ho close a me Ce l'ho close a me Close close Non ti stavo aiutando Non ti stavo aiutando Non riusciamo a far saltare via Uamai Ok morti due Merda C'è una camp che è spotta Non vedo Una camp che è spotta Non vedo Se vi flanca blu stars Droppato Bravi Un'altra zona. Un'altra zona. Un'altra zona la Libraria. C'è un'altra zona zona, magari. qui? qui? non bloo guarda qui? non info new wine qui? C'è lo shield vado a plantare animali Planto 50 90 Rimango in deer Bravi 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 Voglio non pushar Sono tre rappellati fuori Capitale dead Iana dead c'è Capitale, come si chiama? Ise ancora raffle D'altra parte E' inside? No Si E' inside Ash dead Gridlock dead Bastardo del cazzo Ha! Fa culo ZN Va va va